Ti chiede pivo Mi ha portato i trenini, che be' trovi? Grazie, grazie Mi ha portato un grande 10 euro Ma che stupido? Ecco abbiamo perso, però abbiamo preso la live, però Ma non mi ha portato il messicano giusto? Messicano giusi Allora ha detto Diggi che è per il suono mastico Poi mi ha detto E chi ti è morto a te Ais No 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 hai capito quello il maestro C'è con mezza d'ora c'è da sta barra Per chi ti è morti Ah ok morgo Ok morgo, grazie Mi dice Annunzia Ti scurdo di me